3, 2, 1, and lift. Allora, devi pensare che quando sei sull'exit, nel momento del salto, ok, la cosa bella è che lì entri in uno stato di flow dove sei solo tu e il gesto che vai a compiere, che esisti solo tu e quel gesto che vai a fare. I started rock climbing, ice climbing, speed riding, paragliding, but there's nothing so intense like base jumping. It's just you go from black to white. You go from standing on the rock, everything being normal, and then in one moment you're falling. And you know that it's not natural to be falling. Every cell in your body says you cannot do this. Allora, la sensazione è speciale, è una sensazione molto intensa ed è una sensazione unica, perché in pochi secondi vivi una storia, vivi un